La regina bianca Che nemmeno il sole più alto riusciva a scaldare Il loro fu un amore intenso Di quelli che sembrano decidere e camminare Ascoltando soltanto la propria ragione Cosa può desiderare chi ha tutto? Può avere tutto ma un solo limite Un'unica mancanza Li viene negata la possibilità di esplorare il concetto di infinito E quando l'amore, anche se più che legittimo Come quello di un padre per una figlia Non è più un sentimento nobile Ma diventa semplice, pernicioso O addirittura funesto, egoismo Calvino, Hugo, Bulgakov, Marquez E perché no, la Disney Ci hanno insegnato che spesso Niente meglio del fantastico Può raccontare i grandi temi dell'esistenza E così Estelle Fiabba contemporanea senza orchi O streghe, fate o oggetti magici Ci accompagna in una cornice fantastica Dalle mille sfumature Tanto cariche di realismo E con personaggi così veri Che poche pagine E sei già proiettato in un tempo incantato E prima ancora di leggere l'ultima pagina Sai già che un po' della principessa Estelle Del principe Eleardo Del suonatore Juan E del cocchiere Petrov Resteranno per sempre con te Resteranno per sempre con te